Stai registrando? Eccolo qua Vincenzo, vai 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 Nicolo, hai visto? Allora ragazzi mi trovo a Pescara mi trovo a Pescara non si vende una fetta di cocco il cocco bello più famoso è proprio una capica si può dire ecco il cestino questa volta si lavora con il cestino e niente ragazzi non riesco a fare una canzone però la voglio dedicare a questa coppia che mi sta registrando è il perdono, giusto? vai questa è la vecchia canzone è la vecchia quella ora facciamo la nuova poi questo video lo passiamo io lo metto su youtube ok sapessi già che ho incontrato per Napoli Vincenzo detto cocco bello Nicolo ma davvero? dove per spiaggia stavi aspettando me mostrami il casino che tu vuoi tu tu che rimani solo per metà queste storie fatte come vedi il male solo a pensarlo per di tutto il gusto dedicato a Nicola alla sua amica cocco bello noi in questi giorni la faremo completa non ti preoccupare un saluto ciao ciao un bacio Pescara compra il cocco no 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 no